27 aprile 1910 contro Venezia passapizza. Noi ripudiamo l'antica Venezia estenuata e spatta da volutà secolari con i pure e amammo e possedemmo in un gran sogno nostalgico. Ripudiamo la Venezia dei forestieri, mercato di antiquari, classificatori, calamita dello snobismo, dell'imbecillità, universali, letto sfondato da carovane, damanti, semicupio ingermato per cortigiane cosmopolite, ploaca, massima del passapismo. Noi vogliamo guarire e cicatrizzare questa città prefatta, piaga magnifica del passato. Noi vogliamo rianimare e nobilitare il popolo veneziano, decaduto dalla sua antica grandezza, morfinizzato da una vigliaccheria stomachevole e abilito nell'abitudine dei suoi commerci losci. Noi vogliamo preparare la nascita di una Venezia industriale e militare che possa dominare il mare adriatico, gran lago, italiano. Affrecchiamoci a colmare i piccoli canali puzzolenti con le macerie dei vecchi palazzi crollanti e le bronzi. Bruciamo le gondole, poltrone ad ondolo per cretini e innalziamo fino al cielo l'imponente geometria dei punti metallici e degli optifici chiomati di fumo per abolire le curve cascanti delle vecchie architetture. Venga finalmente il regno della divina luce elettrica a liberare Venezia dal suo venale chiaro di luna da camera ammodigliata.